informato, ma non Israele, gli Stati Uniti sono stati informati all'ultimo minuto, ma non c'è stata condivisione da parte degli Stati Uniti, è stata una mera informazione, però ritengo che ciò che è accaduto sia anche frutto dell'impegno del lavoro del G7. Abbiamo notizie, non ci sono morti, feriti, seguiamo la vicenda, ma per quanto riguarda gli italiani, perché c'è un gruppo di italiani che vive nella città dove sono arrivati i droni, sono tutti senza problemi e dicono che la vita è ricominciata regolarmente, quindi lo spazio aereo iraniano è riaperto, quindi mi pare che il clima sia migliore oggi rispetto a questa notte. Quindi, ripeto, credo che anche il lavoro del G7 serva a far migliorare il clima. The United States has not been involved in any offensive operations. What we're focused on, what the G7 is focused on, and again it's reflected in our statement and in our conversation, is our work to de-escalate tensions, to de-escalate from any potential conflict. You saw Israel on the receiving end of an unprecedented attack, but our focus has been on, of course, making sure that Israel can effectively defend itself, but also de-escalating tensions, avoiding conflict, and that remains our focus.